sono giù. Allora, oggi siamo nella pescheria di Napoli, oggi stanotte siamo nella pescheria di Napoli perché apparentemente, Apparentemente, come apparentemente? da quello che si vede il 23 notte si va in pescheria a comprare il pesce fresco poi da cucinare il 24, la vigilia. Abbiamo due ospiti di eccezione che ci spiegheranno qualcosa stasera, cioè abbiamo Pasquale da Napoli e Nuccio da Catania. E voi direte cosa c'entra Catania? Niente, perché siamo a Napoli, però per bilanciare un attimo. Andiamo! Vai che siamo in diretta, vai! No, Pasquale ci illustrerà un po' il mercato. Pizza, Fabri e pizza. 10 pizza. Prego, signora, ricorda calda, prego! Ce n'è per tutti e per tutti i gusti, tutte fatte al momento, tutto al momento e sfornate al momento. Prego! No, vieni da qua. Quindi aiuto, te siamo qua. Dai, di più. Perché? Due esperti a confronto. Portafogli. Questa è una pausa, pizza a portafogli. Allora, giù, che pesce compriamo stasera? Dove ci porta il cuore? Ma soprattutto il portafoglio. Allora, come potete vedere non si trova solo il pesce, ma c'è tutto il mercato di frutta, verdura, formaggi, qualsiasi cosa. Cosa è tradizione comprare in queste serate? Il capitone. E non dimentichiamo le vongole. Quando io dico vongole veraci, tu lo devi inquadrare, là, vedi, sta scritto vongole veraci. Ecco, là, vedi, vongole, là. Eccole. Diciamo non è facile muoversi perché comunque è molto affollato, quindi diciamo dobbiamo un po' arrangiarci. Un po'. Gli altri sono fortunati. Io sono fortunato. È vero. Ci voglio fare una ripresa visita. Ci stiamo facendo distrarre un pochino da tutto il resto. Sì, vabbè. Pasquale ne approfitta per contrattare il pezzo di uno schiaccianoci. Nuccio, una prima impressione. Si cammina per forza di inerzia. Bravo. Anzi, non cammini, voli, non tocchi per terra, ti spingono. Sì, siamo ancora qui in cucina con Aleggio, sempre qui al mercato del pesce di Napoli in versione notturna per questo periodo natalizio. Abbiamo Pasquale e Nuccio qui, due splendidi pesce, Pasquale più del mercato, Nuccio più del pesce, che ci mostreranno un po' come funziona il mercato. Siamo nella parte più antica di Napoli, nel quartiere Pendino, Enrico Solomone nel quartiere Pendino, dove da secoli si svolge questo mercato popolare, dove i prezzi sono bassi e accessibili a tutti. Le merci variano da mercanzie varie, quali alimentari, borse, cappelli, scarpe, ma prevalentemente questo è il mercato del pesce, dove si viene a comprare il pesce. E il vico Sopramuro è detto da noi, è nominato il mercato dei coppi in muro. Ciò avviene perché il mercato è stato costruito a ridosso delle mura aragonesi e delle torri che sono, non so se si vedono perché è buio, due torri antiche. Forse le... Siamo No, vediamo il cielo. là, a destra là.
Ok. A posto. È il residuo di una natura aragonese dove nel tempo l'edilizia selvaggia le ha inglobate nel centro abitato. Che possiamo dire di questo mercato? Che è il mercato più antico di Napoli, il mercato più visitato, più frequentato. La tradizione vuole che il 23 dicembre si faccia la notte perché tutto il popolo viene a comprare il pesce che consumerà durante la vigilia di Natale. Siamo nei pressi di Piazza Guglielmo Pepe. Se volete vedere questo mercato, il mercato è facilmente raggiungibile perché proprio alla mia destra, a meno di 30 metri, c'è la stazione della circumvesuviana che assiste tutti i paesi vesuviani. Un saluto. Grazie Pasquale. Cosa si compra solitamente nel mercato del pesce? Qual è la tradizione del popolo napoletano durante il periodo natalizio? La tradizione vuole che a tavola non mancare il capitone, insieme ai frutti di mare, insieme al baccalà fritto, insieme al fritto misto, ma principalmente capitone, baccalà fritto e frutti di mare quale vongole, solari, eccetera, eccetera, che servono per lo spaghetto. Il menù che varia dallo spaghetto di mare allo spaghetto allo scoglio fino al fritto di pesce con un corredo di contorni quali insalata di rinforzo, costruita da cavoli e sottaceti, papaccelle che non possono mancare, che sono i peperoni piccanti e i peperoni non piccanti, e tutti i dolci quali rococò, stazioni che non sa più ne vedo. Leggera in poche parole. Una cenetta leggera compensata dal fatto che il giorno 26 si mangia per tradizione la minestra, che non è il minestrone come dicono. Esperto che non è il minestrone. L'esperto del pesce ha qualcosa da aggiungere? Diamo senz'altro un'occhiata anche ai prezzi, perché soprattutto in questi periodi purtroppo sono più lievitati, però grazie a Dio c'è tantissima quantità, per cui si può scegliere qualunque cosa. Questa lievitazione dei prezzi è dovuta al periodo, ma se si viene qua nei giorni normali il prezzo del pesce è più che popolare. Basti pensare che un chilo di alici freschissime si compra circa 2 euro. L'altro pesce, la frittura, la si può comprare anche a 3-4 euro al chilo. Per quanto riguarda i prezzi di frutta e verdura, sono veramente prezzi popolari, anzi popolarissimi. In questo periodo il prezzo è un po' più alto, ma si paga la tradizione, la storia, la cultura napoletana. E quindi non si bada al prezzo, al costo. Durante le festività natalizie nessuno guarda i prezzi.